Replay anche per oggi da Teleuropa Network per questo lunedì 27 di gennaio 2020. Buon pomeriggio da parte di Franco Segreto, buon pomeriggio da parte di Stella Battaglia. Buon pomeriggio anche a te Franco, grazie. E allora il Cosenza ha perso la terza partita consecutiva, c'è aria di crisi nel Cosenza Calcio. Un grande allenatore che era Nils Lidon diceva che dopo 3 partite o è crisi o la crisi è dietro l'angolo. Parleremo principalmente di quello che sta accadendo, di quello che è successo anche ieri in una giornata un po' particolare, fibrillazione nella tifoseria rossoblu per questo 2-1 maturato all'Arechi in rimonta da parte della formazione di Giampiero Ventura. Parleremo poi anche della sconfitta interna del Crotone contro lo Spezia e poi daremo spazio nella parte finale. Oggi un'ora, Stella? Oggi è soltanto un'ora perché dalle 16 in poi avremo lo spazio politica. Ok, spazio politica, allora ci sbrighiamo subito, io vado subito a presentare i nostri ospiti. Grazie a Vittorio Scarpelli di Gazzetta del Sud. Grazie a voi, buon pomeriggio. Grazie al nostro Attilio Malena col suo calciomercato, lui direttore di Calciomercato Report. Buon pomeriggio a tutti, ben trovati. E ritorna con noi finalmente il nostro compagno di viaggio d'avventura Aldo Cenno. Buongiorno a tutti, salve a tutti. Vai Stella, te la parola, grazie. Sì, gentili telespettatori, benvenuti all'immancabile appuntamento di Replay. Si alza il sipario per un'altra puntata sempre ricca di informazioni calcistiche con Franco Segreto e i nostri ospiti in studio. Come diceva Franco, la sconfitta di Salerno ha lasciato strascichi pesantissimi in casa Cosenza Calcio ed il tecnico sulla graticola, ma per ora vogliamo confermare che non c'è alcun esonero chiaramente all'interno del Cosenza Calcio. E io penso però Franco che con Braglia o senza Braglia bisognerà essere volitivi nell'individuare i calciatori giusti chiaramente per far risalire la squadra. Ci mancherebbe altro, questa è una squadra che ha bisogno altrimenti o tecnico o non tecnico non cambia nulla. Qualcuno non ci ha scritto può arrivare anche Mourinho, ma se non arrivano i calciatori, giustamente 3-4 calciatori di qualità e di esperienza, sono d'accordo con te. Esattamente. Possiamo partire allora? Sì, richiediamo alla regia magari la classifica. Ok, non classifica generale, i risultati della classifica generale. Eccoli qua, grazie Enzo Leonetti. Grazie. In regia. Allora, Ascoli Frosinone 0-1, Cittadella Benevento 1-2, Crotone Spezia 1-2, Empoli Chievo 1-1, Perugia Livorno in posticipo, Pisa Juve Stabia 1-1, Pordenone Pescara 0-2, Salernitana Cosenza 2-1, Venezia Trapani 1-1, Virtus Entella Cremonese 1-1. Adesso richiediamo la classifica di Serie B. Allora, vediamo se compare. Eccola qua. Eccola qui. Troviamo al comando Benevento con 50 punti. A seguire Pordenone 35, Crotone 34, Salernitana 32, Frosinone 31, Virtus Entella 31, Chievo 30, Cittadella 30, Pescara 29, Spezia 28, Juve Stabia 28, Perugia 27, Ascoli 27, Pisa 26, Venezia 24, Empoli 24, Cremonese 23, Cosenza 20, Trapani 19, chiude la classifica Livorno con 13 punti. Benissimo, grazie Stella, abbiamo visto la classifica generale e allora andiamo a rivedere quelli che sono stati gli highlights appunto della gara persa alla Raiki di Salerno da parte del Cosenza per 2-1. Cosenza che era passato in vantaggio con un colpo di testa di Asensio. Allora preghiamo Enzo Leonetti in regia, che abbiamo già ringraziato, alla camera Massimo Fino, poi Francesco Camposano e Luca Chita alla messa in onda, di andare a vedere questi highlights, poi entreremo subito qui in studio per il dibattito. Terzo KO consecutivo per il Cosenza che si illude all'Arechi contro la Salernitana, passa in vantaggio con Asensio ma si fa rimontare e sorpassare dai primi 45 minuti. La squadra di Braglia gioca una gara combattuta fino al gol che sblocca la sfida al 14° del primo tempo con il numero 9 rossoblu che con un'incornata fa esplodere di gioia i circa 700 tifosi al seguito dei lupi. Immediata la reazione dei campani che prima con Lombardi e poi con Juric chiamano in causa Perina. Nel pareggio è nell'aria e alla mezz'ora lo slalom di Lombardi crea scompiglio e sul suo rasoterra non può nulla l'estremo ospite. 1-1 è tutto da rifare, ma 4 minuti più tardi il direttore di gara concede un penalty ai lupi per un fallo di mano in area di un difensore granata, decisione poi rivista dall'intervento del guardalinee ben appostato e l'arbitro annulla il tiro dagli 11 metri. Prima dello scadere però la doccia fredda con la squadra di Ventura che grazie alla rasoiata di Akpro trova il sorpasso. I lupi dopo il riposo provano a raddrizzare la sfida, prima con Asensio e Maciac partono in
contropiede ma l'occasione sfuma e poco più tardi con una ripartenza di Maciaccio che tenta di servire Asensio in aria ma la difesa granata sventa la minaccia. E poi la Salernitana prova a mettere al sicuro il risultato con Lombardi al 20° che semina il panico sulla fascia destra, si accentra ma il suo tiro non inquadra lo specchio della porta. L'ultimo acuto della gara è affidato a Rivière che controlla la palla in aria, si gira e prova la conclusione che si spegne di poco sul fondo. Dopo 4 minuti di recupero l'arbitro manda tutti sotto la doccia, la Salernitana si gode il 4° posto mentre per il Cosenza è notte fonda. Notte fonda, dice giustamente Anna Franchino, la nostra collega della redazione sportiva. Allora, possiamo fare il primo giro. Qualcosa a me, più di un qualcosa, io onestamente la gente mi conosce, i tifosi mi conoscono, non mi è piaciuto di questa partita, anzi se mister Braglia ci ascolta non fa che farmi piacere quando vuole venire qua. Tanto è rimasto al suo posto, questo cominciamo a dirlo, è rimasto al suo posto perché c'è stato un pressing incredibile del direttore sportivo Trinchera, che praticamente ha convinto il patrono rossoblù Eugenio Guarascio a mantenere Braglia sulla panchina del Cosenza. Sarà così fino a Pescara, poi sperando che da Pescara in poi le cose possano anche cambiare. Allora, dicevo che alcune cose non mi sono piaciute, questo trovato per esempio, per carità di Dio, conosco il procuratore Gianni Bia, ex giocatore del Cosenza, ha trovato un ragazzo interessante, ma secondo me non era la partita giusta per buttarlo nella mischia che era mister Braglia. Anche perché poi insomma non aveva il passo, lì c'era un giocatore importante nella Salernitana, forse gli amici non lo sapranno, ma questo è un giocatore della Serie A della Lazio, ha giocato anche col Benevento ed era l'unico che aveva un passo diverso, perché ho visto i giocatori della Salernitana con un passo un po' elefantiaco, macchinosi, lenti. Allora spostarci Bro, magari un raddoppio di marcatura, caro Vittorio, insomma si poteva tranquillamente fare, che Lombardi è l'unico che ti ha messo in grande difficoltà. Sì, la prestazione del Cosenza non è stata secondo me all'altezza della situazione, di quello che richiede la situazione adesso, soprattutto dopo il vantaggio, perché il Cosenza diciamo, non aveva iniziato a sprombattuto la partita, si è trovata avanti, allora lì bisogna essere secondo me più furbi. La scelta di Trovato ha sorpreso parecchio anche me, lì io l'ho vista più come un voler mandare un messaggio a qualcuno. Quando si fanno giocare giocatori che stanno in naftalina per così tanto tempo è per punire altri, è inutile girarci intorno. Alla luce di quello che è accaduto adesso, della scelta di mantenere tutto com'è, bisognerà chiarire parecchie cose, non c'è penso. dubbio. Là all'interno dello spogliatoio anche, perché se si tengono fuori giocatori di un certo livello, a meno che non ci siano problemi fisici, a noi non risulta, evidentemente questo messaggio che ha voluto mandare il tecnico è abbastanza forte, bisogna parlarsi e fare anche tutto questo in fretta, perché Pescara si avvicina. Vogliamo ricostruire la giornata di ieri, perché abbiamo saputo che il presidente Guarascio ha incontrato sia il capitano Angelo Corsi che il suo vice Bruccini, forse per chiedere dei lumi, dei consigli, che ieri si era un po' così, i rumors dicevano, si era sparsa la notizia che Braglia era anche noi come Corriere dello Sport in bilico, così come i giornali regionali, come il Quotidiano, Gazzetta del Sud stesso, il giornale nazionale, parlavano di un Braglia in bilico. Poi invece c'è stato questo dietrofronto e allora diciamo che le maggiori responsabilità se le ha assunte il direttore sportivo Trinchera, con il quale io personalmente ho parlato prima di andare in onda, e al Milano lui sta cercando di forzare la mano per avere 2 o 3 elementi interessanti, importanti e di qualità, così almeno diciamo sia gli addetti ai lavori che i tifosi sperano e si augurano, altrimenti io, come ho detto l'altra volta, la vedo veramente dura. Sì, è stata una giornata delicata, difficile anche da dover gestire, che ha portato come non mai probabilmente ad una riflessione ampia su Piero Braglia. Probabilmente Piero Braglia non è mai stato realmente così a rischio, è stata una scelta partorita, come giustamente dicevi tu, anche per sostanzialmente la mancanza di voler cercare quantomeno di investire di più su un altro profilo. È stata una scelta fortemente voluta dal direttore sportivo Stefano Trinchera, come giustamente facevi notare tu, ma quando iniziano a circolare i primi nomi sostanzialmente c'è sempre un fondo di verità. Ci eravamo lasciati venerdì raccontando di fatto di un possibile cambio d'orizzonte qualora le cose a Salerno non fossero andate nella direzione giusta. Le cose non sono andate nella direzione giusta, la riflessione però c'è stata, e già questo vuol dire che probabilmente la presidenza, la proprietà
conosce perfettamente i problemi che ci sono. I problemi sono sotto gli occhi di tutti. La scelta di Trovato è una scelta che probabilmente rispecchia un momento di leggera confusione che probabilmente vive Piero Braia come molti altri calciatori. La responsabilità non è solamente del tecnico, come giustamente facevano notare molti. Non ci sarebbero stati contatti con altri allenatori approfonditi, né con Beppe Pillon, che è un nome forte per la sostituzione eventuale di Zanetti ad Ascoli, né con Bisoli, che sarebbe il nome in pole position qualora poi successivamente il Cosenza dovesse decidere di esonerare Piero Braia. Ma al momento Piero Braia resta al suo posto. Però è chiaro che serviranno innesti. Il Cosenza conferma in blocco di fatto questo duo inossidabile tra Trinchera e Braia in attesa di rinforzi, ma credo che se i risultati non dovessero continuare ad arrivare... Questa è la domanda che ti volevo porre. A questo punto la responsabilità è loro? Sì, ma non è una scelta definitiva secondo me. Credo che poi tutto dipenda dai risultati. Se la classifica dovesse continuare malauguratamente ogni volta a peggiorare di turno in turno, Piero Braia potrebbe nuovamente tornare a rischio, ma la riflessione che il Cosenza si è posto fa già capire come la fiducia di Piero Braia non sia incondizionata fino a fine stagione. Guarda, io sono d'accordo con quello che diceva Vittorio Scarpelli, che ho seguito io per tanti anni anche insieme al collega Franco Rosito, che insomma salutiamo in Gazzetta del Sud, è cresciuto ed è cresciuto molto, su quello che diceva appunto sullo spogliatoio. Qui, signori miei, c'è da mettere la mano veramente allo spogliatoio, perché poi bisogna capire alcune scelte, il perché è rimasto fuori Sciaudone, il perché è rimasto fuori Pierini che ha chiesto di andare via. Ora, rimanendo Braglia, è chiaro che bisogna ricucire questa situazione, fare sinergia all'interno del gruppo dello spogliatoio, anche Greco stesso, perché se non si trova una squadra bisognerà reintegrarlo, tra virgolette, e quindi cercare di sfruttarne le caratteristiche essendo un play, cosa che poteva essere fatta benissimo a Salerno con Bruccini a destra e con Bru a sinistra per esempio, ma questo lo dico io che non sono allenatore. Volevo andare però da Aldo Cennamo. Aldo, tu che hai seguito anche la situazione del Cosenza Calcio subito dopo la sconfitta di Salerno, che idea ti sei fatto? Cosa bolle in pentola anche per quanto riguarda il direttore sportivo Trinchera, Braglia che è stato riconfermato e la situazione del presidente Guarasci in questo momento? Ma prima di darti una risposta mi permetto di approfitto di questo piccolo 30 secondi per fare gli auguri al neo presidente della giunta regionale Ione Santelli. Da tifoso del Cosenza mi permetto di farlo, e anche di suo grande amico. Quello che io dico, quello che è successo in questa settimana era una cosa già prevista. L'avevi detto, sì. Non c'era dubbio. Chi mastica di calcio, chi guarda il calcio, chi si interessa di calcio, già questo discorso era una cosa normale che avvenisse, perché non si può improvvisare. Il calcio a Cosenza c'è solo improvvisazione. Questo lo dico, me ne assumo tutte le responsabilità, perché dal mese di giugno di quest'anno sono successi fatti gravissimi che in una città che ha un potenziale di 15.000 tifosi non doveva assolutamente succedere. Invece per il secondo anno consecutivo è successo. 7 persone all'inizio del campionato hanno dimostrato che durante questa fase di campionato il Cosenza ha subito questa situazione. Allora, adesso è il tempo. Arriviamo ai giorni nostri però. A te adesso sì, ma Franco, io le cose le ho dette il mese di giugno e pretendo da tifoso che, li ripeto perché non mi va di essere, avrei voluto essere smentito, purtroppo devo dire che quello che dicevo a giugno oggi è capitato, e questo me ne assumo, è la verità che sto dicendo. Adesso che succede? Adesso succede che cerchiamo di affrontare il presente e il futuro. Tu sai benissimo che abbiamo noi i canali per poter dire le cose che stiamo dicendo. Cioè, è successo che in effetti il 7 gennaio tutti aspettavano i rinforzi al Cosenza. Questo 7 gennaio è passato, oggi sono passati più di 20 giorni. 27 oggi 27, 20 giorni per l'esattezza, e ancora il Cosenza non ha le idee chiare su cosa fare. È arrivato solo Asensio. È arrivato a me onestamente è piaciuto, questo lo dico senza ombra di dubbio. Non solo a te. Ma quello che non si capisce è che si mette sempre sulla graticola Braglia. Ma signori, ma se il Braglia sta chiedendo
rinforzi, vuol dire, e voi l'avete evidenziato, che qualcosa all'interno dello spogliatoio non funziona, perché altrimenti non capisco come Pierini, Sciaudoni ed altri stanno in panchina e mettono Trovato in campo, poveretto, ragazzo giovane che non gioca da 5, 6, 7 mesi, si va a fare una partita contro il giocatore che dici tu, Lombardi, Lombardi che ha fatto una partita straordinaria perché è un grande giocatore. Allora queste sono purtroppo situazioni che fanno capire quello che c'è nello spogliatoio. Allora si è confermato Braglia perché siamo in grado di sapere che Braglia riuscirà a sciogliere questa matassa nello spogliatoio. Benissimo, io sono un pro Braglia, però a Braglia in questa settimana, oggi, domani, bisogna dargli almeno 3 giocatori importanti, altrimenti, caro Franco, come tu spesso dici, perché tu di calcio ne capisci, noi siamo quasi scesi, lo diciamolo, siamo terzi in classifica e facciamo gli scongiuri, ma se esiste questa situazione non viene assolutamente rimediata in modo serio, ci vogliono i soldi, Franco, per poter salvare il Cosenza lasciamo stare il bilancio per un momento, che Franco, è un bilancio, scusami, è un bilancio finire, poi vedo la parola. Dobbiamo dare atto a Guarascio che mantiene i conti nostri, però in questo guardare al bilancio significa andare in Serie C. Io preferisco che non si guardi il bilancio e si rimanga in Serie B. Grazie Aldo Cenno, sentiamo Vittorio Scarpelli che voleva intervenire. Due cose, intanto vai Vittorio, la situazione è quella che non è un processo a chiaramente, assolutamente. Non è nel nostro stile e nel nostro DNA nascondersi. Che tra l'altro Trovato oggi compie gli anni, 22 e facciamogli gli auguri. Però non è sicuramente il problema del Cosenza. Diceva bene Aldo, il presidente Guarascio si assume una grande responsabilità conservando il posto di Braglia, perché non può fare diversamente in questa fase, a mio giudizio, con il mercato che chiude fra 4 giorni. Giusto. Quale allenatore avrebbe preso questo cerino sapendo che il direttore sportivo ha già difficoltà a fare il mercato a Braglia? Figuriamoci un allenatore che viene e pretende magari altre situazioni. Ok, quindi, però è giusto, la responsabilità che si assume qual è? Io tengo questo allenatore perché evidentemente metto mano alla squadra, dovrebbe essere una cosa automatica, ok? Se non dovesse accadere neanche questo, vuol dire che ci affidiamo direttamente alla provvidenza, e nel calcio la provvidenza delle volte, come l'ha bendata, perché quest'anno non ce ne vanno molte dritte, può anche voltarci le spalle, quindi a mio giudizio presumo che un'analisi del genere l'abbiano fatta. Teniamo Braglia nonostante qualche mugugno dei giocatori, nonostante qualche mugugno dei tifosi, perché è anche vero che bisogna parlare di questo popolo che in massa ogni volta raggiunge qualsiasi meta e se ne torna a casa con le pive nel sacco. Bravo. È un qualcosa di umiliante per i tifosi del Cosenza, per chi ama questa maglia. Adesso quantomeno vanno risarciti con 2 o 3 giocatori, ma non 2 o 3 fenomeni, che i soldi per comprare i fenomeni magari non possiamo scucirli, 2 o 3 giocatori che hanno un pedigree di categoria, giocatori che conoscono la Serie B come la loro tasche, altrimenti rischiamo di ciurlare nel manico e ciurlare per ciurlare, come dice Aldo, rischiamo poi di colare a picco e la Serie B è un patrimonio che non possiamo permetterci il lusso di perdere per nulla al mondo. Guarda, arrivano un mare di messaggi, Stella, qualcuno lo leggo. Anche ieri. Che cosa fare in questo momento? Vanno fatti almeno 3-4 acquisti e Braglia deve restare, poi via le polemiche, tutti uniti ci salviamo. A giugno Repolisto, un abbraccio e buona trasmissione. Siamo arrivati al 27, ancora circolano 1000 voci per quanto riguarda i giocatori, ma quando si va al dunque non si concretizza nulla. Società in confusione, ci scrivono altri amici. Braglia non merita la gogna quando le colpe stanno a monte, vabbè. E quindi questo abbiamo già capito l'assunto. Vediamo un altro, qui c'è invece Daniele Cianflone del Cosenza Calcio, la femminile domani la gara di Coppa Italia contro l'Eugenio Coscarella, poi ancora tifosi via Pane Bianco, dice Cosenza appartiene a tutti noi, dovrebbe rispettarci di più la società, poi dice anche dunque aspettavamo, dice il ribaltone che non c'è stato perché così non si può andare avanti in questo modo, continuate con la vostra trasmissione replay, con la vostra linea perché vi fa onore. Questo scrivono un po' di tifosi, dite le cose in faccia come stanno, portate avanti con grande serietà replay. Allora, noi ringraziamo, cerchiamo di fare il nostro lavoro.
ovviamente super partes come deve fare un buon giornalista, raccontando i fatti senza stare dall'uno o dall'altra parte. L'ipotesi che ha Noi detto, stiamo raccontando i fatti, prego. non scartare l'ipotesi che ha detto a Cioè? Malena, che Franco, guarda, c'è un gioco sottile qui. Io non vorrei che si aspetti la partita del Pescara per poi fare quello che non è stato fatto in questa settimana. È terribile. Ed è terribile questa cosa. Significa fare Karachiri, se ho capito bene. Franco, Significa fare se dovesse Karachiri. succedere questo è veramente una cosa gravissima. Mi auguro che non sia. Allora, Io mi auguro invece che lo facciamo spiegare a Attilio Malena questo fatto. Mi auguro che si pigliano i giocatori, come ha detto le cose, importanti di categoria, e si va, perché questa squadra con 3 o 4 elementi anche Conte si può salvare, perché noi a Passalena abbiamo patito la sconfitta perché sono stati degli errori macroscopici di giocatori importanti che purtroppo ci vuole un difensore soprattutto che guidi la difesa, manca un difensore che guidi la difesa. No, Attilio, allora, scusa, fammi sentire questo passaggio, perché ero un attimino, stavo leggendo alcuni messaggi. Vai. No, secondo me il passaggio è molto semplice, poi è chiaro che oggi la società ha confermato Piero Braglia. Sì. Su questo spiegalo un po' ai nostri dubbio, telespettatori, per cortesia. perché poi nel calcio quello che conta sono sempre i risultati. Diceva bene Vittorio, oggi andare a pescare un nuovo allenatore con un mercato in corso, c'è chi addirittura che aveva messo in discussione il direttore sportivo, e quando mancano 4 giorni alla fine del mercato tutto questo non credo sia realizzabile, anche magari potendoci pensare minimamente. Poi un allenatore detta delle scelte, magari qualche contatto indiretto c'è stato, però un allenatore chiede anche delle pedine funzionali al suo modo di giocare, e oggi con degli innesti che tu devi andare a prendere perché già servono a te, poi aggiungendo delle indicazioni del tuo allenatore, avresti portato ancora di più confusione. A mercato chiuso, a bocce determinante, secondo me anche la congiunzione che poi possono portare anche quel pizzico di fortuna che, come diceva Vittoria, ad oggi non c'è stato. Però non è uno scenario da sottovalutare, qualora le cose non dovessero andare come il Cosenza si augura, che poi Braglia possa tornare in bilico, perché la fiducia non può essere incondizionata. L'obiettivo è quello di salvarsi, e se le cose continuano purtroppo ad andare male, qualcuno deve pur pagare. È la triste storia del calcio. Purtroppo pagherà una città, quello è il problema che ho sempre detto io la scorsa settimana. Pagherà una città, posso aggiungere un secondo soltanto? Aggiungo una cosa, che se si prendono i giocatori in questa settimana si dà garanzia che Braglia rimanga, ma se non si prendono i giocatori allora vuol dire che veramente si deve pensare ad altro, perché i giocatori che vengono devono essere pronti e devono essere anche di garanzia all'allenatore che dovesse arrivare. No, ma il mercato del Cosenza non è una novità di questa sessione di mercato, abbiamo raccontato la scorsa sessione, le altre ancora, anche quando il Cosenza militava nel campionato di Serie C. Non puoi stare a passo con le altre. Negli ultimi giorni del mercato si accende il Cosenza. È una verità sacrosanta testimoniata dai fatti, quindi ad oggi il mercato del Cosenza non è nemmeno iniziato, il mercato del Cosenza parte da oggi. Gli ultimi giorni che possono portare poi... Ecco, allora, Asensio è una pedina che può fare la differenza. C'è Stella che deve fare a Vittorio una domanda. Con Vittorio. Sì, vai con Vittorio. Però scusami Franco, andiamo un attimo in pubblicità. Abbiamo già finito la prima parte. Sì, restate con noi, torniamo subito. Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app. Allora siamo giunti alla seconda parte di replay, allora la parola sta alla battaglia, c'era una domanda per il collega Vittorio Scarpelli. Vai Stella, grazie. Sì, grazie mille Franco e bentornati a tutti voi. Vittorio, tutto questo tram tram, Braglia sì, Braglia no, non pensi possa nuocere all'ambiente e alla squadra in generale? Io penso che più di quanto stia nuocendo l'andamento del campionato non ci sia nulla. Certo è che io ho una sensazione che la fiducia nei confronti di questo allenatore sia venuta meno già prima, e questa è una cosa abbastanza grave, cioè la società lo ha messo in discussione da molto tempo a mio giudizio, dopodiché è uscita allo scoperto soltanto
prima della partita contro il Pisa, ricorderete bene, quando dal trittico Pisa-Empoli Juve Stabia dipendeva un po' il futuro di Braga, poi grazie a Dio abbiamo collezionato 6 punti su 9. Questa è la cosa che secondo me stona. Il mister probabilmente, che è un toscanaccio ma è sanguigno, avverte tutte queste cose, ancora di più perché siamo a fine mercato e lui ha potuto usufruire solamente di un giocatore per uno spezzone e mezzo di partita, con una squadra non che stava bene, con una squadra che stava arrancando. Quindi chi più di una squadra che sta arrancando ha bisogno di innesti? Questo è il vero problema, a mio giudizio. Benissimo. Aldo, senti, tu che hai un po' il polso della situazione, ma che il tifoso in questo momento cosa desidera secondo te? Guarda, da questa squadra, da questo presidente, Franco, da questo allenatore, te la pongo per tutte e tre, per squadra, per presidente e per l'allenatore. Franco, i tifosi è chiaro che sono in ansia, siamo tutti in classifica. Vabbè, ma questo è da sempre, ormai l'abbiamo detto. Allora, i tifosi percepiscono una cosa, secondo me ci sono... La retrocessione recepisco. Sì, ma Franco, ma questo anch'io, Franco, sono preoccupato, io sono preoccupato. A me se dovessimo andare in Serie B penso che io non farò più nulla, non do più a campo, non è possibile poter perdere quello che Guarascio ha voluto, perché Guarascio ci ha portato in Serie B, tutto questo non lo possiamo mettere in discussione. Quello che mettiamo messo in discussione è la gestione da 2 anni a questa parte che mettiamo in discussione, una gestione che secondo me aveva bisogno veramente di un direttore generale, e abbiamo visto come è andata a finire, ma ci voleva un direttore generale, faccio un esempio forse troppo grande, alla Di Marzio sicuramente, ma con quella mentalità, con quella grinta, con quella forza che ti trascinava. Qui purtroppo la società sta sbandando, sta facendo, Braglia ha i suoi problemi e Guarascio è così, cioè c'è tutta una che va ricucita. Se riusciamo a ricucire in questa settimana, guardate che non è tutto perduto, noi ci salveremo, però bisogna mettere la mano al portafoglio, ma seriamente, Franco, non bisogna lesinare in questo momento il denaro. La lira, chiamiamola lira, o non la lira, non bisogna lesinare, bisogna andare sul mercato e prendere quello che diceva Vittorio, 3 giocatori e soprattutto un centrocampista di movimento, perché abbiamo bisogno di un giocatore che nel campo si muove, uomini d'ordine ci vogliono anche. Con questa forza, con questa cosa, noi ci salveremo. Venerdì finisce il mercato, domani devono arrivare i giocatori, perché altrimenti veramente sono preoccupato e non vorrei che sia un gioco per fare qualcosa che i tifosi non vogliono. Aldo, posso leggere qualche messaggio qua? Aspetta un attimo perché... Qualcuno mi chiede di vedere i bilanci del Cosenza Calcio, ma questo non spetta a noi, i bilanci sono pubblici. Sono in ordine, Franco, non c'è nulla da fare. I tifosi possono andare alla Camera di Commercio, vedere il bilancio del Cosenza Calcio. È una situazione... Noi non siamo la nostra trasmissione parla di problemi tecnici, non certo di bilanci societari. C'è la Camera di Commercio, sono pubblici, ognuno può andare a fare una richiesta pagando e prende i bilanci del Cosenza Calcio SPA, punto. Non ci riguarda. Franco, sui bilanci dico una cosa, scusa, posso dire una cosa? No, fammi contare. Elio Principe, zio Elio lo dobbiamo salutare perché non esonerare Trinchera, chiamare Di Marzio e comprargli, individuare 3-4 giocatori validi e pronti, solo così ci salveremo. Poi ancora altri messaggi che arrivano, ma ce ne sono tantissimi. Caro Franco, se entro 4 giorni non arrivano i giocatori è inutile sostituire l'allenatore, si fa direttamente in Serie C. La colpa non è sicuramente di Braglia, vorrei consigliare un attaccante Floccari, Calabrese di Vibo Valencia e tanti ancora. Allora, hai visto un po' che situazione che si è venuta a creare, Attilio? 30 secondi. 30 perché devo dare lo spazio anche agli altri, Aldo. È una situazione molto delicata, volevo sentire gli altri. Vai, no, non c'è assolutamente. Cioè ti stai rendendo conto che situazione che ma l'amarezza è palpabile. L'amarezza è palpabile, insomma. È ovvio che sia così. Chi vuole i bilanci? Ma dove siamo arrivati? Ma andate a pigliare la Camera di Commercio. No, ma perché poi una tifoseria appassionata che, come diceva Vittorio giustamente, in casa, qui in si deve fare di tutto, cambia scusami, poco. come ha detto Aldo, di salvare il salvabile, almeno arrivare ai play-out, almeno arrivare ad una sfida play-out se le cose dovessero rimanere così. Mi auguro di no, io mi sono già espresso l'altra volta, però devo essere super parte. E quindi la situazione non è delicata, è delicatissima. Aspettiamo questi benedetti acquisti che arriveranno, me lo auguro, da qui a venerdì 31 gennaio alle ore 20, poi si chiuderà il calciomercato, poi faremo una trasmissione ad hoc. Mi auguro che venga Guarascio, mi auguro che venga Trinchera, mi auguro che venga Braglia, chi vuol venire, qui ci sono le ospitate per voi. Vai Attilio. No, assolutamente, ma sarò brevissimo su questo. L'amarezza è comprensibile da parte dei tifosi, sia in casa che in trasferta non fanno
mai mancare il loro apporto, e il Cosenza ci vuole è rispetto, supportatissimo. ti chiedono rispetto. Sì, ma fanno bene e tutti quanti poi alla fine siamo d'accordo nel sostenere che il Cosenza abbia bisogno di rinforzi, ma io credo che questo anche lo sappia la società. Oggi chi sostiene che il Cosenza non abbia bisogno di rinforzi o ha i paraocchi oppure vuol dire qualcosa che sostanzialmente non è vero. L'ha fatto capire il tecnico Piero Braia, sta lavorando alacremente da 20 giorni, purtroppo senza particolari risultati oltre Asensio, anche per qualcosa che non riguarda strettamente la volontà del Cosenza e il direttore Trinchera. I rinforzi dal mio punto di vista arriveranno, saranno anche rinforzi importanti, bisognerà pazientare. Ecco, se dopo il 31 gennaio non dovessero, anche in questo caso utilizziamo il condizionale che mai come in questi casi è d'obbligo, poi non arrivare quei rinforzi sperati, è chiaro che saremo qui a giudicare per quanto possibile il mercato del Cosenza o in un senso o nell'altro. Personalmente sono abituato, poi anche qui possiamo prenderci come non possiamo prenderci, a fare le famose griglie, le famose pagelle di fine mercato quando il mercato si chiude, ma oggi bisogna anche giudicare che chi si aspettava dei rinforzi non sono arrivati. Questi rinforzi non ci sono, a parte Asensio che farà sicuramente la differenza, lo ha già fatto con un gol bellissimo di testa, ha bisogno di giocare, ma il Cosenza ha delle necessità sotto gli occhi di tutti, un difensore come diceva Aldo, un centrocampista, di dover risolvere questi equivoci che poi si sono venuti a creare, lo stesso Pierini, lo stesso Greco, lo stesso Trovato, giocatori che chiedono maggior spazio legittimamente. Ecco, ma tutto questo, arrivate a fine mercato, doverlo compiere al 100% diventa anche impossibile. Vittorio, allora lui ha aperto praticamente una strada importantissima, anzi un'autostrada, perché ha parlato di giocatori che in questo momento sono stati messi da parte. Il Greco della situazione, il Pierini che ha chiesto di andare via, c'è la Cremonese, soltanto che Trinchera aveva chiesto Palombi non è stato d'accordo a venire a Cosenza, tenterà nuovamente l'affondo e Sciaudore. Come la mettiamo? Se ecco, Braglia resta, non sarebbe il caso di ricucire, come dicevo prima io, il tutto e poter sfruttare anche questi tre calciatori in chiave futura, perché in questo momento c'è bisogno di tutti. Intanto del popolo rosso-blu dobbiamo dare praticamente la palma del migliore in campo ai tifosi, perché sono sempre encomiabili, come ci hanno scritto, ci vuole maggiore come dire, da parte della società nei nostri riguardi rispetto perché sono in 1000, in 800 dappertutto, quindi la palma del migliore in campo, signori miei, va al popolo rosso-blu, ai tifosi che sono veramente, lo sottolineo, encomiabili. E poi dico, ricucire il tutto nello spogliatoio, perché la salvezza è un patrimonio di tutti. Sì, ricucire sicuramente, o quantomeno rivalorizzare, mi piace dire, più questo patrimonio. Io mi riferisco in particolar modo a Sciaudone, che è quello dei tre, abbiamo nominato lui, Trovato, Greco. Trovato è un ragazzo da cui non ti aspetti che faccia la differenza, quindi magari lì può continuare a far numero, ma non mi aspetto grossi, in caso ci fossero qualcosa da chiarire, non mi aspetto faccia la differenza. Greco è figlio, l'arrivo di Greco è figlio di un equivoco tattico, a mio giudizio. Il Cosenza è una squadra che gioca, che è abituata subito a ribaltare l'azione, che gioca subito in verticale. Lui è un giocatore che ama palleggiare, gioca in orizzontale, quindi non si è mai abituato al gioco di Braglia, a mio giudizio. E dopodiché, a prescindere dai giocatori che resteranno, e molti dovranno farlo obtorto collo perché il mercato è finito, quindi se non trovano squadra dovranno restare, servono comunque dei rinforzi. D'accordissimo sul difensore, Dermaco non è stato adeguatamente sostituito e questo ce l'ha detto il campo, non l'abbiamo detto, a livello di leadership, ce l'ha detto il campo, a livello non tanto esatto, perché Monaco è un buon giocatore, però Dermaco era l'inizio della spina dorsale. Lo stesso Palmiero non è stato sostituito adeguatamente e anche questo ce l'ha detto il campo. Se vogliamo trovare proprio il pelo nell'uovo, neanche Embalo e Tutino sono stati sostituiti, e questo ce lo dice sempre il campo, perché Masciash, Baez, Carretta, che pur male non stanno facendo, incidono molto meno. Oggi quindi, il Cosenza ha una formazione titolare? Questa è la domanda che mi permetto esattamente, di fare. quindi è una bella domanda per questo, e così si giustifica anche un piazzamento in classifica che non è adeguato alle nostre ambizioni. Oggi purtroppo la condizione sine qua non è anche di trovare un equilibrio e di trovare un'identità e una mentalità che, arrivati a quasi alla fine del mercato di gennaio, purtroppo non è stata trovata. Continui cambi di formazione, un'identità mai trovata, in casa e in trasferta molto spesso si cambia. Ecco, probabilmente dipende anche da un mercato e dalle scelte estive che ad oggi non stanno pagando, ma
con il senno del poi è sempre più semplice. Ma quello parlare. che dice Scarpelli... vai Aldo, che poi c'è una... Allora, se tu in difesa non hai un uomo che ti sa guidare la difesa, e Del Bacco te la sapeva guidare la difesa, difatti noi l'anno scorso ci siamo salvati, abbiamo fatto un girone pauroso. Era da playoff per cui, perché c'era, poi ci vuole un uomo a centrocampo che sappia guidare il centrocampo, un uomo in attacco, cioè ci vogliono i 3 leader in una squadra che ti sappiano mettere poi nei momenti di difficoltà o nei momenti del bisogno tutto quanto, ma qui, perché qui non c'è, allora chi è il leader in questa squadra? Non c'è un leader in questa squadra, purtroppo non c'è. Bravi giocatori sicuramente, ma il leader che ti possa fare la differenza e ti possa, perché l'allenatore in banchina può fare, ma in campo il leader deve assolutamente fare la chiocciola, a parlare con i giocatori. Questo è il discorso. Allora qui ci vuole questo e ci vogliono 2 giocatori importanti, compreso un leader in campo. In riferimento a questo che stava dicendo Aldo, vai Stella, scusami, vai. Mi è sembrato carino salvarmi chiaramente questo commento in un post del Cosenza Calcio che avevano inserito. Chiaramente un tifoso scrive: un tiro in porta in 90 minuti, si può parlare di tutto, arbitri, mercato, difesa, controcampo, attacco, ma quando manca la grinta, la cattiveria nel conquistare un pallone, la voglia di difendere quel pallone, non si può andare da nessuna parte, e questa cosa non si compra nel mercato a gennaio. Quindi sembra che questo tifoso ce l'abbia anche un po' con i calciatori, non solo con la società. Vabbè, abbiamo letto tanti di quei messaggi. Qualcuno dice che qualcuno scrive anche dicendo che insomma molti tifosi stanno accentrando sull'allenatore il falso problema del momento, perché la situazione è delicata, il vero problema è il vertice societario. No, c'è chi dice che il problema sia Piero Braia, bravo, vedi come il presidente. La verità il problema secondo me sta sempre nel mezzo, dove le responsabilità sono di tutti. Braia sta commettendo degli errori, la società sta commettendo degli errori, la direzione sportiva sta commettendo degli errori, ma oggi, come diciamo ormai da diverse settimane, serve ritrovare quell'unità di intenti persa per salvaguardare un patrimonio. Da parte tutti gli intrecci, tutti gli intrighi, da parte tutti i rapporti interpersonali che non fanno bene in questo momento. C'è una squadra che in questo momento, parlo ovviamente da calabrese, da amante del calcio calabrese, il Crotone che ha la possibilità comunque di poter salire di categoria e di regalare un nuovo sogno, il Cosenza che non deve mai disperdere questo patrimonio, perché la Serie B è un patrimonio. Come no? La Serie C ci insegna che gli imprenditori che mettono mano al portafoglio sono sempre meno, perché è un sistema che non aiuta, e potremmo stare qui realmente, fare 40-50 ore di trasmissione e non ne usciremmo mai. Per questo mantenere la Serie B resta un imperativo per il Cosenza, e come dicevano giustamente sia Vittorio che Aldo, bisogna fare di tutto per mantenerla. Come? Rinforzando la squadra, avendo piena fiducia in tutti i tuoi meccanismi, ovvero direzione sportiva, allenatore e tutto. Se decidi di dar fiducia a Braia, allora è giusto andare avanti con Braia e ti sei assunto una responsabilità importante, ma se realmente non c'è e non persiste una fiducia incondizionata e totale su Braia, a questo punto è meglio cambiare e mettere da parte il passato e concentrarsi verso il futuro. Bisogna avere fiducia e ritrovare un'unità di intenti che purtroppo è stata persa. Io ricordo che il Cosenza giocherà la prossima partita lunedì prossimo a Pescara alle ore 21, noi lunedì comunque alle 15, Carastella, saremo qui proprio saremo per sempre presentare... in diretta lunedì 3 febbraio. Esattamente, per presentare questa partita, oltre a quello che è successo appunto della sfida tra Empoli e Crotone, e parleremo di quello che sarà successo in questa settimana, degli arrivi che, come dicevo prima, tutti quanti ci auguriamo possano arrivare appunto tra domani e dopodomani. Aldo, poi dobbiamo introdurre, ci chiedono di vedere il Crotone, gli highlights, se sei breve, perché al Cosenza abbiamo detto di tutto e di più. Ora la palla passa ai signori della società, all'allenatore, al direttore sportivo e principalmente ai calciatori che vanno in campo. L'anno scorso ci siamo salvati durante la fase del calciomercato di gennaio. Noi avevamo gli stessi problemi l'anno scorso, eravamo... Ma forse quest'anno sono secondo me era un altro campionato. Andando a vedere le formazioni, ma non era un altro campionato. Se tu a gennaio l'anno scorso, quest'anno, come giustamente il Presidente aveva detto in un'intervista fatta alla nostra emittente,
Ma se questi giocatori, perché Braglia si è accorto che aveva bisogno di altri giocatori per potersi salvare, ha pregato la società di fare, la società purtroppo i motivi non li sappiamo ancora, non è stata in grado di soddisfare le esigenze. Tranne Asensio. Ma l'anno scorso eravamo in classifica nelle stesse, poi abbiamo fatto quel volatore con tutti quei risultati importanti e ci siamo salvati. Quest'anno può succedere, deve succedere quello che è successo l'anno scorso. Per chiudere per il Cosenza c'è Stella che c'ha qualcosa e poi sentiamo le ultime di calciomercato. Stella, c'è qualcosa sul Cosenza delle giovanili? Se no andiamo avanti, sulle giovanili, andiamo avanti che il tempo stringe, oggi abbiamo solo un attimo un'ora. che prendo subito l'informazione che mi hanno inviato questa mattina riguardanti chiaramente giovanili, sì, mi pare che il settore giovanile e chi ha giocato del Cosenza. Allora, soltanto un secondo. Prego, se no andiamo avanti. Vi volevo aggiungere qualcosa? No, ci siamo. E il Cosenza Under 15 a regalare l'unica gioia di giornata al mondo del settore giovanile rossoblu. I ragazzi di mister Tortelli centrano la terza vittoria stagionale andando ad espugnare Perugia con le reti nella prima frazione di gioco di Ingallina e Celestino. Nulla da fare sullo stesso tempo per l'Under 16, mentre l'Under 17 perde di misura a Napoli, ma esce tra gli applausi del pubblico partenopeo. Della solita Chirillo, la rete della bandiera delle Lupacchiotti nella sconfitta esterna con il Napoli. Allora, Attilio Malena, abbiamo delle ultime per quanto riguarda Cosenza e Crotone, se no andiamo a vedere subito il Crotone e poi le altre squadre di Serie C calabrese. Giusto per un'altra formazione, non c'entra praticamente nulla né con Cosenza né con Crotone. Per quanto riguarda l'Ascoli, vacilla sempre di più la posizione di Zanetti sulla panchina. Andiamo su Pillon. La sostituzione, esattamente, è Beppi Pillon, il nome in pole position, mentre un'altra formazione che lotterà contro il Cosenza per l'obiettivo salvezza, il Trapani è scatenato, piace Pirrello per la difesa dall'Empoli ed è molto vicino Castrati dal Pescara, un Trapani che prosegue questo restyling alla caccia di innesti utili, nonostante anche qui ci sia una società. Io l'ho visto bene a Venezia. Assente. A Venezia doveva vincere 3-1 il Trapani, sì, 3-1, poi è finito 1-1 e gli hanno regalato un rigore grandissimo. La differenza tra Trapani e Cosenza è che il Cosenza ha una società ben chiara. A Trapani si capisce ben poco, anche se però arrivano i giocatori a Trapani e non a Cosenza, come mai? È una domanda che ti pongo. È una domanda legittima. Hanno mandato via Nember, l'ex direttore sportivo di Foggia. Il direttore sportivo, certo, non c'è il contraddittorio, ma da indiscrezione in nostro possesso Luca Nember, che è stato almeno per 2 mesi abbondanti alla direzione sportiva del Trapani, non aveva nessun tipo di contratto, gli è stato presentato un contratto al minimo. Ma è federale. vero che Castori ha chiesto al presidente di fare tutto lui anche nella campagna acquisti? Questo non lo so, però si valutano soluzioni interne, il mercato lo starebbe conducendo chiaramente il mister con un'incidenza abbastanza importante, e l'ex giocatore del Crotone Sandro Porchia, responsabile del settore giovanile, che potrebbe poi essere promosso come direttore sportivo, quindi un Trapani che sta provando a scatenarsi. Allora andiamo a vedere subito gli highlights del Crotone. Crotone sì. Spezia 1-2, grazie Leonetti. Andiamo dalla regia. Si ferma a 4 vittorie consecutive il Crotone, che nella sfida casalinga con lo Spezia incappa nella seconda sconfitta stagionale fra le mura amiche. Una brusca frenata per i pitagorici, che grazie anche alla sconfitta del Pordenone mantengono invariato il distacco dal secondo posto. Lo Spezia vola inanellando l'8º risultato utile. I liguri, imbattuti dallo scorso 9 novembre, passano in vantaggio dopo una prima fase in cui regna l'equilibrio al 33esimo con il nuovo acquisto Nzola su alla deviazione vincente sul traversone di Marchizza. Poi nella ripresa la squadra di Stroppa sale in cattedra e questo fallo di Ferrer su Mazzotta porta l'arbitro a concedere il tiro dagli 11 metri che Maxi Lopez, appena entrato, trasforma senza problemi. Per lui è la prima marcatura in serie cadetta, la gara sembra scivolare via sul pari, ma lo Spezia pesca il gol vittoria con Ragusa che si inserisce centralmente e batte Cordaz. La sensazione è che noi abbiamo partiamo da come è stata preparata la partita, partiamo da quello che volevamo fare e quindi non posso imputare nulla alla squadra perché ottimo atteggiamento, ottima capacità di prepararla, però una volta iniziata la partita su qualche palleggio sbagliato siamo andati in difficoltà e come diceva lei credo che la partita, partita ampiamente meritata a perdere, nonostante poi un'ottima reazione e sembrava che anche in maniera non così pulita nel gioco si poteva anche portare a casa, ma
abbiamo concesso troppo e poi diciamo che siamo stati molto prevedibili oggi, molto scontati, scolastici. Abbiamo perso i duelli, abbiamo perso tante di quelle diciamo, identità che avevamo e quindi questo è il risultato. Stroppa, allenatore del Crotone, un po' amareggiato per questa sconfitta. Comunque insomma il Crotone avrà tempo e modo per rifarsi, perché poi giocherà la prossima settimana ad Empoli-Crotone, poi leggeremo il prossimo turno. Vai con la Serie C, introduciamo subito la Serie C. Richiediamo alla regia i risultati della classifica di Serie C. Vai. Allora, Avellino Picerno 1-1, Cavese Teramo 1-0, Monopoli Ternana 0-0, Potenza Bisceglie 1-0, Regina Bari 1-1, Rende Vibonese 1-1, Rieti Casertana 1-0, Viterbese Catania 2-0, Francavilla Paganese 2-0. Andiamo a vedere la classifica. C'è il Catanzaro, signori miei, che in questo momento sta vincendo per 2-0, c'è il posticipo in questo momento con il gol di Riccio e di Riggio e di Tulli contro Allentini contro la Sicola Leoncio, quindi Sicola Leoncio al momento 0, Catanzaro 2, vai. Ok, la classifica di Serie C, troviamo al comando la Regina con 53 punti, Bari 47, Ternana 47, Monopoli 44, Potenza 44, Teramo 34, Catania 33, Catanzaro 32, Viterbese 32, Cavese 31, Francavilla 30, Paganese 29, Vibonese 28, Casertana Avellino 28, Picerno 24, Bisceglie 17, Rende 15, Sicola Leonzia 12, chiude la classifica Rieti con 11 punti. Grazie Stella. Allora andiamo a vedere quello che ci ha confezionato Gianluca Pasqua sulla Serie C. Abbiamo già detto del Catanzaro, sta giocando in questo momento 2-0, vince in trasferta contro la Sicola Leonzio, mentre ha pareggiato la Regina per 1-1 contro il Bari. Il Rende pure 1-1 a Vibo Valencia, comunque il Rende giocava in casa, da campo neutro, Rende Vibonese 1-1. Andiamo a vedere allora le partite di Serie C delle calabresi. Grazie. In testa alla Serie C non si muove nulla, o quasi. Il pareggio tra Regina e Bari lascia invariato il distacco tra la capolista e le inseguitrici, perché anche la Ternana non è andata oltre il pari con il Monopoli. La gara del Granillo, come previsto, è stata spettacolare sugli spalti e intensa in campo. L'equilibrio lo ha rotto Denis, che in questo periodo si è ripreso lo scettro prestato a Corazza nel girone d'andata, e il Tanchi ha colpito ancora alla sua maniera, battendo Frattali con un colpo di testa molto angolato sul cross imitante di Rolando. Poi nel finale il pareggio agguatato da Perrotta, che a occhi chiusi ha girato in rete il pallone deviato dallo sfortunato Rossi sugli sviluppi di un calcio di punizione. Gol contestatissimo ai giocatori Amaranto, che già vedevano l'allungo in classifica. Successo sfumato anche per il Rende di Rigoli nel derby con la Vibonese giocato a Razza. I biancorossi non hanno saputo difendere il vantaggio dato da Libertazzi dopo soli 7 minuti. Il gran gol di Prezioso ha consentito ai rossoblu di pareggiare i conti. Anche in questo match proteste per il gol annullato dai biancorossi, quando Ridolfi, nel tentativo di anticipare Libertazzi, ha messo il pallone nella propria rete. E allora hanno recriminato sia il Rende ha recriminato. La verità, tra la partita che si è disputata tra Regina e Bari c'è un sospetto fuori gioco. Non voglio aggiungere altro. Sospetto fuori gioco, così come giustamente Rigoli, poi allenatore del Rende, che salutiamo, il nostro amico, ha tenuto poi a sottolineare in sala stampa che in effetti quel gol annullato al Rende poteva starci e non. Però lì c'è una questione di millimetri. In Serie A ne succede di tutti i colori, figuriamoci in Serie C. Poi in B l'abbiamo visto. Ma a proposito scusa, prego, di spettatori. A proposito del Catanzaro che sta finendo 1-0. 2-0. La cassetta, quando è arrivato Cassatoria, ma tu lo sai che hanno richiamato Autere? Questo volevo dire. Quando è arrivato Cassatoria ho detto che un altro errore del Catanzaro, perché non si può cambiare Cassatoria con Autere. Di fatto hanno dovuto richiamare benissimo. Autere. Siamo sui titoli di coda perché dobbiamo dare spazio alla politica. Grazie a Stella Battaglia. Adesso ti do la parola per la parte finale. Grazie a Vittorio Scarpelli di Gazzetta del Sud. Già finita. Grazie ad Attilio Malena, direttore di Calcio Mercato Report. Attilio, poi ci darai qualche altra cosa nei prossimi giorni. E grazie al nostro compagno di viaggio e d'avventura Aldo Cennamo, contentissimo per alcune situazioni, scontento per altre delle quali vi ha già parlato enormemente. Da parte di Franco Segreto è tutto, a te la parte finale. Vai Stella. Sì, grazie a tutti voi per aver seguito la nostra trasmissione. Con Replay ci vediamo sempre in diretta lunedì 3 febbraio, ore 15, Tele Europa Network, canale 10 del digitale terrestre. Grazie, arrivederci.